si intitola Puro Impuro. L'odiosa purezza del mio essere impuro mi rende inviso ai periti settori delle scienze sepolte dentro i muri delle accademie, delle beauty farm. Coi pugni chiusi, coi gomiti tesi, salgo il corso delle vostre cantilene. Non chiedo scusa se spacco qualche naso. Tenace come un rampicante salgo sulla torre vulgata dove sei prigioniera. Non ti servono lunghi capelli. Abbracciati al mio stelo e comincia a guardarti. I tuoi capezzoli sono stelle nuove, gonfie di luce. L'universo è un tumore oscuro e infausto. Tu esci nell'inda, come un gatto da un bidone. Corri verso me. Amo il profumo del tuo ventre. Non mi importa che cosa partorisce, ma ti ingravido se vuoi. Facciamo figli a iosa, a bizzeffe. Spargiamo i nostri figli dappertutto. È un quadretto la scena del mondo. Folle diabetiche cercano il sole. Folle diabetiche in cerca di insulina, onde di infranta fame sulle rive spumeggiano. È un quadretto la scena del mondo, danza macabra d'alta qualità, in verticale 1080 pixel. Oh, quanti gigabyte, madama Doreli, voglio cancellare, ma ecco, romba l'assedio dei teratosauri. Ho bisogno di forza, ho bisogno di potere. Devo fare cose che diano piacere, piacere e potere, piacerci e poterci. Ho ingaggiato una modella per un cortometraggio, le ho precisato nuda e senza problemi di posizione delle gambe, voglio apertura. Ha accettato, 50 euro all'ora, uguale come la psicoterapeuta. Sono rare le persone che accettano l'odiosa purezza del mio essere impuro e che... L'editto etico lo promulgarono eunuchi revanchisti. Penetrarono in tutte le parole con la ferrea impotenza della loro mancanza. Tu dunque lascia che ti lecchi tutta. Ascolta il mio odore, la mia bava, il mio dolore. Ascolta il mio sudore. Io non ho niente da dirti. Bravo.